allora questa è la stanza velocemente perché si sta finendo la batteria questo è il letto aria condizionata carino c'è la stanza e guardate qua in mezzo alla piazza non c'è gente tutto il mondo magna ok questa è la stanza e questo è il bagno che va lagato ok e questo è il casino che c'è io ciao ciao e per calmar i leoni un menù molto piccolo della Burger King così come per calmar i leoni nama oh signor mio signor marona mia santissima hola hola bene reci me levante e stiamo partendo per per Valencia allora sono le 9 sono le mani non so perché ho il coche di limpeza che sta seguendo però il paisaggio è buonissimo la città di Tarragona mi piace molto fieste molto divertente come città e che rappresentano la scultura bene due castigli oscmani sono interessanti grazie è questo monumento mire che scultura sta molto molto buona per la luna sono così non per la luna così così è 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 buono buono chavalli abbiamo fatto un po' di lavoro abbiamo fatto un po' di tanque se parte Partimo! Partimo! Piesiomkareggia! Perché, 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 te vedo in l'espello, anche se non stessi, riconosco tu voce, se che c'è qualcosa qui tra le due. Siento, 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 che te conosco di antes di hace tempo, che il destino cumplito su missione. E anche vogliono quitarmi la voce, io prendo un grito al cielo, sono più fuerti e siamo tutti. Voglio indire il mondo entero, io conti, tu conci, le dare la volta al cuento, e anche se volano il ragazzo, aggiungiamo successo l'espevoΩ. Grazie, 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 grazie. Por che, perché, perché? Te escucho quando parlo e anche non sei Eres parte di me E non voglio venire senza ti Siento, siento, siento Que te conozco di antes di hace tempo Que il destino Cumpliò su misione E anche voglio quitarla la voce Io prendo un grito al cielo Sono più forte se siamo Los due Per rendire il mondo entero Io contigo, tu conmigo Le daré la vuelta al cuento E anche muera nel intento Vamos a escribir lo mejor Io contigo, tu conmigo Contra il viento Nuestro momento Sé che già arrivo e lo presiento Contra il mondo Los mares No habrà quien nos separe Contra il viento Contra il viento Io prendo un grito al cielo Sono più forte se siamo Los due Per rendire il mondo entero Io contigo, tu conmigo Io contigo, tu conmigo Io prendo un grito al cielo Vamos a escribir lo mejor Io contigo, tu conmigo Go, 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 go Gemma shimmy Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!